E' un'unica bossaio, un'unica bossaio di sicurezza di un'unica bossaio di un'unica bossaio di sicurezza. E' un'unica bossaio di sicurezza di un'unica bossaio di sicurezza di un'unica bossaio di sicurezza. E' un'unica bossaio di sicurezza di un'unica bossaio di sicurezza di un'unica bossaio di sicurezza. Scatto vincente dai padroni di casa. La battuta sbagliata di Vigil, 22-17. La battuta Ippolito, riceve bene Bonetti. Poi va anche a segno Lorenzo Bonetti. 23-17. A due punti dal set, monta. Attenzione adesso al servizio bomba di Padura Diaz. Tiene Mercorio. Gerosa va ancora da Mercorio. La pipe è fuori di Mercorio. Cantu che ha perso un po' le misure dopo aver giocato splendidamente la prima parte del set. 24-17 per Monza. A un passo dal set. Sono tanti i set point per Monza. Pronto ancora Padura Diaz. Che va la battuta ancora fortissimo. Tiene però benissimo la ricezione di Cantu questa volta. 24-18. Con la soluzione in primo tempo. Morelli alla battuta corta, tocca il nastro. Tiene puliti. Ancora Padura Diaz. Che sfonda il muro. La palla cade nel campo di Cantu. Monta si aggiudica il primo set. 25-18. Il set 21-18 per Monza. Ancora equilibrato. Ancora Monza che solo nelle ultime fasi è riuscito a scappare via. Ma Cantu è sempre vivo. Adesso Bonetti tiene questo pallone. Padura Diaz. Murato. 21-19. Padura Diaz è stato assoluto protagonista per Monza. In questo secondo set. Anche in questo secondo set. Ha trascinato la squadra. Ha messo giù palle importanti. Alla battuta Ippolito adesso. Tiene botto. E poi va ancora in pipe. Jacopo Botto. Rientrato dopo l'infortunio. È stato fuori per gran parte di questo secondo set. Una distorsione alla caviglia. 2-19. Adesso attenzione. Padura Diaz l'ha battuta. La sua potenza. Ma è fuori. 22-20. Biati andare a battere. Tiene Pieri. Palla per Bonetti. Che va al pallonetto. Si impegna Mercorio. Riesce a tenerla. Morelli. Il muro di Elia. Si gioca. Poi ancora Mercorio. Si mette giù una palla importante. 22-21. Cantù non è mai morto. Ancora Gabriele Robbiati. Centrale di Cantù. Tiberti. Elia. Segno. Elia. 23-21. Punto importantissimo per Monza. Lorenzo Bonetti. a battere per Monza. Eils. Bonetti. 24-21. 3 set point. Ora Bonetti ha la battuta sul set point. Riceve Mercorio. Poi Morelli. Tiene Padura Diaz. Bonetti prova a rimettergli una palla lunga. La spinge di là. E la mette a segno. Padura Diaz. per anche la conquista di questo secondo set. 25-21 per Monza. Terzo set. Avanti Monza. 21-18. Ma è stato avanti anche di 6 punti. Monza. Poi si è butto un parziale. Ritorno di Cantù. Adesso Padura Diaz. Forte. Tiene Butti. Bravissimo giovane libero di Cantù. va a tenere la super battuta di Padura Diaz. E poi Cantù mette giù il 19esimo punto. Cantù che non molla fino alla fine. Buzzi per Cantù. Alla battuta a Pieri. Poi Tiberti va ancora da Padura Diaz. Nulla può Ippolito. 22-19. Turno di Lorenzo Bonetti. Andare alla battuta. Schiacciatore di Monza. La piazza. Tiene Mercorio. Gerosa. Poi da Morelli. Mani e fuori. Fatto bene di Morelli. 22-20. A 20. Stesso Morelli. Andare alla battuta. Bene. Pieri. Poi Elia. Non chiude. Butti. Gerosa. Tiene ancora la difesa di Monza. Padura Diaz. Il Mani e fuori. Importantissimo. Di Padura Diaz. 23-20. Allungo di Monza. Tre punti avanti. In questo finale di terzo set. La battuta a Crumis. Che è entrato. Piazzata. Gerosa. Tiene. Vada Morelli. A terra Morelli. Resta sotto Cantù. 23-21. Pronta per. La battuta a Cantù. Il Polito. Tiene bene però. Botto. Che va anche. Al Mani e fuori. 24-21. Per Monza. Vicino. Alla vittoria. Tre match point. Per Monza. Tutta Simone Tiberti. Corta. Si vicina a Butti. Gerosa. Il primo tempo però di Robbiati. Che mette giù il pallone. Allunga la partita. 24-22. Lo stesso Robbiati. Che va a battere. Il Ceve. Monza. Poi Padura Diaz. È fuori. In lungo linea di Padura Diaz. 24-23. Attenzione. Cantù non molla assolutamente. Robbiati. Pieri riceve. Tiberti. Vada. Vigil. E mette giù lui. Il pallone della vittoria. Argentino. Il centrale di Monza. 25-23. 3-0. Finisce gara 1. Per Monza. Con Cantù. Che però ha lottato specialmente in questo terzo set.